E che traffico c'è? Occi, dove è? Dove è, amore? Dove è, amore? Ma perché devi mettere i suoi piedi da parte del monte, porco Dio? Mette solo da parte, è più semplice, no? Sì, sei fortunato, non avrebbe il tuo su un albero, ma Dio, perché devi mettere il piede a parte qua, Dio, ti metterai verso il piede a parte assietta, no? Sì, arrivo Dio, non sai che sia semplice? No, stai, fermala, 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 perché non ti gira la testa, te lo do fino adesso? Sì, è giusto, perché ti cadi, sei meglio la russa, Dio, che pungi topo, Dio, dovessi finire? Sbassiti qui i piedi, no, tranquilla, amore, senza te non state agitare, non state agitare, E' sì, ribotuta, vedo che ribotuta, perché cos'è ti dico? Stai ferma qua E andiamo su, guarda, andiamo un attimo, ti ho rinforzato la bici? No, non hai fatto niente la bici, questo è tu che ti hai visto uccidere su per il monte Grazie a tutti